Gloria al Padre.
Dalla lettera ai Romani di San Paolo Apostolo. Chi ci separerà dall'amore di Cristo? Forse la tribolazione, l'angoscia, la persecuzione, la fame, la nudità, il pericolo, la spada. Ma in tutte queste cose noi siamo più che vincitori, per virtù di colui che ci ha amati. Grazie.
Lodiamo il Cristo che ha promesso di rimanere con noi tutti i giorni sino alla fine dei secoli e rivolgiamogli la nostra preghiera. Resta con noi, Signore. Resta con noi, Signore, durante questo giorno. Non tramonti mai nel nostro spirito il sole della tua grazia. Ti offriamo, Signore, creazioni e le sofferenze di questa giornata. Promettiamo di servirti sempre con cuore puro e leale. Fa che viviamo il tempo che ci dai come un dono della tua bontà. Per divenire il sale della terra e la luce del mondo. Il tuo spirito orienti i nostri pensieri e le nostre parole. Perché rimaniamo sempre nel tuo amore e nella tua luce. C'è una logica di opposizione, di contrapposizione, che sottostà al modo di concepire e di sentire la vita che hanno gli uomini, le culture, i popoli. Questa logica è la nostra fonte di ispirazione della giustizia e forse anche della pace. Signore, a te che appartengono i cardini della nostra terra, affidiamo i passi e il cammino dei giusti, di tutti gli schieramenti sui quali tu vedi. Perché sia la giustizia di questi giusti, siano essi amici o nemici, a trasformare ed allargare le nostre logiche contrappositive, che rischiano di distruggere tutto ciò che non sanno significare se non come ostile, e che rischiano di intendere la pace in modo troppo ristretto. Preghiamo. Resta con noi, Signore. Ti affidiamo, Padre, questa giornata con le parole che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimettiamo i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Risplenda su di noi, Signore, la luce della tua sapienza, perché liberi da ogni compromesso col peccato, camminiamo sempre nella via dei tuoi comandamenti. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Dio dei nostri padri, grande e misericordioso. Signore della vita e della pace, Padre. Tu hai progetti di pace e non di afflizione, condanni le guerre e abbatti l'orgoglio dei violenti. Tu hai inviato il tuo Figlio Gesù a portare la pace ai vicini e ai lontani, a riunire gli uomini di ogni razza e di ogni stirpe in una sola famiglia. Ascolta il grido umile dei tuoi figli, supplica accorata di tutta l'umanità. Mai più la guerra, spirale di lutti e di violenza, minaccia per le tue creature, in cielo, in terra, in mare. In comunione con Maria, la madre di Gesù, ancora ti supplichiamo. Parla ai cuori dei responsabili delle sorti dei popoli. Ferma la logica della ritorsione della vendetta. Suggerisci con il tuo scritto soluzioni nuove, gesti generosi e onorevoli, spazi di dialogo e di paziente attesa, più fecondi delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo giorni di pace, mai più la guerra. Guerra. Amen. Bene, regina della pace.
perché con la tua